Coraggio, Drago, questa è l'ultima carta. Va incontro alla morte da soldato e che la tua esistenza sbagliata almeno finisca bene. Vendicati finalmente della sorte. Nessuno canterà le tue lodi, nessuno ti chiamerà eroe o alcunché di simile, ma proprio per questo vale la pena. Varca con piede fermo il limite dell'ombra, diritto come una parata, e sorridi, se ci riesci. Dopotutto la coscienza non è troppo pesante e Dio saprà perdonare. Questo Giovanni diceva a se stesso, una specie di preghiera, sentendo stringersi attorno a sé il cerchio conclusivo della vita e dall'amaro pozzo delle cose passate, dai desideri rotti, dalle cattiverie patite, veniva su una forza che mai lui avrebbe osato sperare. Con inesprimibile gioia Giovanni Drago si accorse d'improvviso di essere assolutamente tranquillo. Ansioso quasi di ricominciare la prova. Ah, non si poteva pretendere tutto dalla vita. Così dunque, Simeoni, adesso Drogo ti farà un po' vedere. Coraggio, Drogo. E lui provò a fare forza, a tenere duro, a scherzare con il pensiero tremendo. Ci mise tutto l'animo suo in uno slancio disperato, come se partisse all'assalto da solo contro un'armata. E subitamente gli antichi terrori caddero, gli incubi si afflosciarono, la morte perse l'agghiacciante volto, mutandosi in una cosa semplice e conforme a natura. Il maggiore Giovanni Drogo, consunto dalla malattia e dagli anni, povero uomo, fece forza contro l'immenso portale nero e si accorse che i battenti cedevano, aprendo il passo alla luce. Povera cosa, gli risultò allora quell'affannarsi sugli spalti della fortezza, quel perlustrare la desolata pianura del nord, le sue pene per la carriera, quegli anni lunghi di attesa. Non c'era neanche più bisogno di invidiare Angustina. Sì, Angustina era morto in cima a una montagna nel cuore della tempesta, se n'era andato da par suo davvero con molta eleganza. Ma assai più ambizioso era finire da prode e nelle condizioni di drogo, mangiato dal male, esiliato fra ignota gente. Solo gli dispiaceva di doversene andare di là con quel suo misero corpo, le ossa sporgenti, la pelle biancastra e flaccida. Angustina era morto intatto, pensava Giovanni. La sua immagine, nonostante gli anni, si era mantenuta quella di un giovane alto e delicato, dal volto nobile e gradito alle donne. Questo è il suo privilegio. Ma chissà che, passata la nera soglia, anche lui, Drogo, non sarebbe potuto tornare come una volta. Non bello, perché bello non era mai stato, ma fresco di giovinezza. Che gioia, si diceva Drogo al pensiero come un bambino, poiché si sentiva stranamente libero e felice. Ma poi gli venne in mente, e se fosse tutto un inganno? Se il suo coraggio non fosse che un'imbriacatura, se dipendesse solo dal meraviglioso tramonto, dall'aria profumata, dalla pausa dei dolori fisici, dalle canzoni al piano di sotto, e fra pochi minuti, fra un'ora, egli dovesse tornare il Drogo di prima, debole e sconfitto? No, non pensarci, Drogo, adesso basta addormentarsi, il più oramai è stato fatto. Anche se ti assaliranno i dolori, anche se non ci saranno più le musiche a consolarti, e invece di questa bellissima notte verranno nebbie fetide, il conto tornerà lo stesso. Il più è stato fatto, non ti possono più defraudare. La camera si era riempita di buio. Solo con grande fatica si può distinguere il biancore del letto, e tutto il resto è nero. Fra poco dovrebbe levarsi la luna. Farà in tempo Drogo a vederla o dovrà andarsene prima? La porta della camera palpita con uno scricchiolio leggero. Forse è un soffio di vento, un semplice risucchio d'aria di queste inquiete notti di primavera. Forse è invece lei che è entrata, con passo silenzioso. E adesso sta avvicinandosi alla poltrona di Drogo. Facendo forza, Giovanni raddrizza un po' il busto, si assesta con una mano il colletto dell'uniforme, dà ancora uno sguardo fuori dalla finestra, una brevissima occhiata per l'ultima sua porzione di stelle. Poi nel buio
benché nessuno lo veda, sorride.